Avanti Sparks, alla riscossa! Dammi la scossa, dammi la scossa! Sparks, devi proprio farlo! Beh, forse sì, forse è una cosa talmente folla che potrebbe funzionare. Andiamo Spyro! Lascia la tristezza, alle tue spalle, batti le mani con me! Lasciati bagnare dalla gioia che piove dal cielo, su di me e su di te! Non lo senti, eh? Non senti che l'amore riempie l'aria? Temete! Non c'è niente da vedere! È tutto sotto controllo! E mentre aspettiamo, consentitemi di intrattenervi col potere lenitivo dell'amore! Avanti Sparks! Andiamo, non mi sento! Avanti Sparks, alla riscossa! Ma che vi succede? Fai schifo! Grazie! Grazie! Grazie a tutti